casa del commendator Landini, costruttore all'epoca miliardario, ma anni e anni fa. E abbiamo fatto tutto il lavoro, ma un angoletto fa come lì, c'era rimasto un pezzetto scoperto e il lavoro era stato fatto tutto a vernice. Allora il fratello di mio cognato fa, dice, lì c'è, damogli una pennellata, mo avevano messo a posto tutti i cosi, i mobili. Dico, scansiamo il mobile, mettiamo la scala. No, no, senza scala, mettiamo la scala sul mobile. Ma chi la regge poi? Quella la potevi mettere così, in questo modo. Poi, come tu metti il piede al primo scalino, era scivoloso il piano, la scala veniva via. Gli dico, guarda che... No, no, è tanto... Tinge il pennello con un barattolo di vernice bianca, monta sopra, fa così, a scala, fate questo. Lui salta, un chilo di vernice bianca, indovina dove va a finire. C'era un cane... Il cane! Senti. Un cane sdraiato era d'estate, quello che avanza sul pavimento di marmo, arriva sto coso, sto proiettile, parte come un razzo e da lì c'era la porta finestra e va fino in giardino. Oh, mo il cane non fa pulito. La signora teneva più al cane che al marito. Dico, quando viene, e chi ha zitta questa? Allora corri a prendere il cane. Il cane, la botta che aveva preso, noi che gli corriamo appresso. In quel mentre, il viale dell'entrata, la macchina della signora, po, suonava e passa per il cancello. Porca mignotta. E mo che famo? Allora, il cane ancora ne avevamo preso. La serva da finestra da cucina faceva su, piate, passatemi qua senza che fate il giro, che la signora vede. Io riesco a chiapparlo, io sto cane, lo tiro per l'aria. Tiro per l'aria sto cane. La serva non fa tempo a piallo per corpo, o via orecchia. Te lascio immagina una canea. Arriva la signora, voi da quei condizioni, ciccio mio, che t'hanno fatto? Pieno il cane, lo tosano completamente, meno che la coda era rimasta giù. Ma noi ci avevamo fatto ancora un giorno, poi abbiamo finito il lavoro. Il cane stava con la panza appoggiata, poraccio, perché la coraggio aveva, come mi vedeva, faceva, ah, io, ma tutti i due mortacci, tu, tutti i due.